Che bellina, che carina, pauluri eh, quanto sono? 40, 40, trovati o persi? Ma sta mattina, da zu Pakistan? La storia dell'estate. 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 Auguri, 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 che gli assi 43 siano meno bessi, complimenti, romantico e poetico, grazie Daniele, ringrazio a Daniele, il pensiero suo è stato questo, e mi pare anche giusto, è grazioso, è simpatico. Per finire questo. Per finire questo. Non ci vuole mappia. Tutto, vi sei mangiato tutto, vergogna. Vergogna, sei a dimagrire. Non prendere soltanto un'acqua, prendi, ma questo va a passare. Se c'è prima una povenetta, è già tanto. Dopo due o tre ore. Non prendere soltanto un'acqua, prenderà il proiettive. lei pensa al cavallo che si stanca allora dice io sono così ok buono 1 2 3 fai finta di essere a cavallo ecco ok ok e allora via una sforzata alla john way alla john way dai forza alla texas si dà 7 buona sei emozionata distant ship sailing in to the mist you were born with a snake in both of your fists while a hurricane was blowing feet up just around the corner for you but with truth so far on what good will it do joker man dance to the night and get put fire high by the light of the moon oh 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 joker man so swiftly the sun sets in the sky you rise up and say goodbye to no one oh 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 omg fools are us again where angels fear to tread fools know the future so for the dread you don't show one shotting off one more layer of skin Sì, hai visto? Poi domani facciamo, brava! Cario, cario, oh madre mia, oh madre mia cario, per forza, per forza, per forza, pensavo che ancora c'era un altro tronco lì, va bene, domani la radiografia, dai, rosa a chiano, dai, forza, rosa pure tu ti metti, più vicino, più vicino, uno, due, uno, due, salta, salta, così, opla, ole, dai, forza, a destra, dai, forza, vai, a galoppo, dai, forza, rosa, forza, a galoppo, via, cammina, cammina, dai, vai, dai, vai, dai, ora c'è un colpo e lo faccio volare, vai, stringi le ginocchia, stringi le ginocchia, dai, vai, tranquilla, cammina, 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 ecco, così, brava, avanti, dai che c'è Daniele vicino a te, vai, vai, stile, rosa, le ginocchia, le ginocchia, stringi, così, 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 brava. Vai, vai. We said our lives together sure was going to be rough. They never did like mama's homemade dress. Papa's bank book wasn't big enough. And I was standing on the side of the road. Rain falling on my shoes. Heading out for the east coast. Lord knows I played some dudes getting through. Tangled up in blue. She was married when we first met. Soon to be divorced. I helped her out of a jam, my guess, but I used a little too much force. We drove that car as far as we could. Abandoned it out west. Come on, come on, come on. Certo. Però mi dovete riprendere, se no... Pronti, via. Appena che mi eravamo, ce ne ho riferito a carica di una sicurezza. Via, da solo, via. Avanti, forza, alla Tex Wheeler. Eh no, no. Dai, con la pistola vicino. Il boot è al toscano. Vai dritto, vai dritto, vai dritto, sempre dritto. vai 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 ci vediamo a trappar ma è una giumenca veramente buona ma ha finito forza via è la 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 stella Sì, stai riprendendo? Sì, sì. Dai, questo, questo. Sto a morire. Io non so un giorno vado in calado. Via! Dai, via! Dai, via! Dai! Non fanno noce, stai faccia! Oh no! Dai! Dai! Puoi senti a rossa? No, non mi dà! Eh! Non mi dà! Non mi dà! Non mi dà! No, non mi dà! Ehi! Ehi! No! Ehi! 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 1, 2, via! Da solo a galoppo! Non ho poche da niente, per le altre! Più giù, più giù le fette! No! E' tutto così, mi dico questo se dice! Con i banchi, con i banchi, tocca il galoppo! Via! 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 Via, via, via! Via, via, via! Vai, via! Ma che ha, dici un soldo... ...ci a te spazzo... ...dampen un po' di cuore... ...dialo sa finestra... Perfetto, benissimo! Brava! Grazie a tutti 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 Grazie a tutti